2, 1, sinistra 5, per destra 4, subito tornante sinistro, destra vai, 150, arrai il tornante destro, per sinistra vai, al muro destra 4 più vai, sfiora a sinistra, per destra 4 più, subito sinistra 2, tonda larga, sinistra 5, per destra 4 diventa 3 al rail, per sinistra 2 chiude, per destra 3 lunga, per destra 5 e destra 6, sinistra 3, subito tornante destro, no, no, 50, destra 6, subito il rail, tornante sinistro, no, destra vai, subito al palo, destra 2 chiude, chiude, per sinistra 4 lunga tieni, destra 3, per sinistra 2 non allargare, 50, sinistra 5, 30, al palo destra 6 meno, fidati senza meno, 100, dosso sì, subito destra 4, subito destra 4, sinistra 3, per destra 4 sale, 30, vai, stai al centro, per sinistra 4 scende, sinistra 3, in tornante sinistro, subito sinistra 3, destra 4 sfiora a sinistra, 50, tornante destro, non stringere, sinistra 3, al muro tornante sinistro, 50, destra 4 meno, subito tornante destro, sinistra 4, sinistra 3 chiude, per sinistra 5, per destra 4 più più, al muro, sinistra 4, per destra 3 più, 30, al rail sinistra 3, destra 2 più, destra 2 più, 30, tornante sinistro, destra 4, per sinistra 5, scusa 6, 50, sfiora a destra, sfiora a sinistra, frenante, tornante destro, sinistra 5, 30, destra 6 piena, 100, sciccà, stai a sinistra, stai a sinistra, 100, al rail destra 6, stai a sinistra, vista, frenante, sciccà, stai a sinistra, stai a sinistra, ritarda, sinistra 4 lunga, sinistra 4 lunga, 50, sinistra 3 più, 150, 150, al bianco, destra 4 più, 50, stop, stai a sinistra, destra 2, stai a sinistra, destra 2, 30, sinistra 3 lunga, 30, destra 4 più, no, 50 sinistri, subito, destra 2 chiude, destra 2 chiude, buona,